Buongiorno, siamo in anticipo per cui fate con comodo. Abbiamo sospeso lo smoke time. Aspettiamo ancora 2 minuti, tanto ci organizziamo. Sì, a una signora di 90 che è venuta... Sì, sì, è fra l'altro una linea americana quel bulldog. Femmina. Farai piccoli, mi ha detto. Sì, sì, molto bella. Quindi anche dimensioni più contenute rispetto... Qua ci siamo. Ciao Alda. Ci siamo tutti, allora io darei inizio, sono le 30, 29, insomma dai, 30. Darei inizio, intanto buongiorno a tutti, grazie per essere presenti, buongiorno. E quindi darei inizio alla conferenza stampa. Abbiamo ritenuto utile fare la convocazione oggi, insomma mediamente cerchiamo di fare 1-2 punti stampa alla settimana su Covid, su aggiornamenti e diverse attività che stiamo facendo, sempre relative alla sanità. Oggi peraltro c'è anche un'azione benefica della quale poi vi vorrei parlare, una cosa un po' particolare, però insomma senza infrangere le leggi cerchiamo di dare una mano a un'associazione. Allora, i test rapidi sono 7.598.795. I test molecolari, quindi i tamponi molecolari, sono 6.801.044. In totale sono 14.399.000, 14.399.835, quindi sono 14.400.000, in questo istante saranno già passati, anche superati, 14.400.000 tamponi fatti ad oggi dal 21 febbraio 2020. Positivi nelle ultime 24 ore sono 349. Quindi sono una cinquantina per provincia. Vedete che questo numero è abbastanza stabile e lo possiamo dire alla luce del fatto che i nostri 50.000 mediamente tamponi al giorno li facciamo, sono 49.880 tamponi, 349 positivi, ovvero un'incidenza di positivi sui 49.880 tamponi dello 0,70%. Come vedete ancora in decrescita, quindi ancora in calo, e questo insomma ci fa ben sperare. I positivi dall'inizio dell'infezione dal 21 febbraio 2020 sono 471.604. Se pensate, sono città venete intere queste, I positivi ad oggi in isolamento ovviamente continuano a calare e sono 9.818. Vi ricordo che in questa ondata, nell'infezione diciamo di fine estate, noi abbiamo di fatto toccato la punta di quasi 14.000, ma non ci siamo arrivati. Oggi sono 9.818. Ovviamente se non vengono rimpinguati da nuovi contagiati, calano vorticosamente perché la quarantena per il vaccinato, ad esempio, è di 7 giorni e 10 per, se non ricordo male, è 10 per chi non è vaccinato, la quarantena. No, 10 giorni chi non è vaccinato. Sì, vabbè, perfetto, ricordavo bene. Allora, 10 giorni mediamente di quarantena per il non vaccinato e 7 per il vaccinato. Ospedale, 250 ricoverati, più 5. E dove sono questi ricoverati? Sono 207 in area non critica, più 6. Quindi fondamentalmente sono questi 6, perché nelle terapie intensive si cala adesso e si va a 43, meno 1. Anche qui è evidente il calo delle terapie intensive e fondamentalmente abbiamo 250 pazienti, siamo almeno un centinaio di meno rispetto alla punta massima toccata in questa ondata. Le terapie intensive non Covid sono 3,44, quindi a conferma ancora sempre del bel lavoro
che stanno facendo i nostri sanitari nei 68 ospedali del Veneto. Totale dei decessi resta invariato, 11.786, che è un numero importante. Ricordo che noi siamo l'8ª regione in Italia per mortalità, purtroppo, e siamo quella che ha avuto meno morti tra le più colpite. E quindi, nel senso che le più colpite le conoscete anche voi, insomma, è stato martoriato il nord Italia e il risultato, insomma, purtroppo è questo di 11.786 persone che sono morte. I dimessi sono 23.433, che dei 470.000 contagiati ufficiali, solo 23.000 sono andati in ospedale. Punto della situazione. Tanto restiamo in zona bianca. Restiamo in zona bianca, fra l'altro con dei parametri, grazie, con dei parametri importanti, 0,79 di R con T, 0,79 di R con T. Vi ricordo che se avessimo i parametri non modificati, cioè scusatemi, i limiti per il passaggio di zona non modificati, noi oggi abbiamo quelli che sono stati, saremmo comunque in una ottima situazione. 0,79, incidenza 49 su 100.000, si è abbassata ancora, la scorsa settimana era 69, quindi sta calando l'incidenza, ma lo vedete dai bollettini, insomma, quotidianamente che stanno calando, quindi 49 su 100.000, se continuasse così, posso tentare di dire, se non ci fosse un cambiamento di scenario, un'inversione di rotta, che noi stiamo andando verso una remissione del contagio. O meglio, lo si avrà ancora, ma all'interno di casi contenuti, perché comunque l'incidenza si sta abbassando. Diciamo, non sarebbe stata una previsione. Questo dato, ecco, volevo sottolineare anche questo dato è importante, perché siamo ormai a 20 giorni dall'apertura delle scuole. Vi ricordate le famose 3 settimane? Abbiamo aperto il 13 di settembre, oggi è il 7, quindi più di 20 giorni. Insomma, le 3-4 settimane, noi abbiamo sempre detto bisogna scollinare settembre e vedere la prima settimana di ottobre. Al momento le scuole non ci stanno dando incremento, vi avevo portato una curva, se ricordate, la scorsa settimana, non ci stanno dando quell'incremento di contagi che abbiamo avuto l'anno scorso nell'ondata autunnale. Oggi c'è una remissione della curva e se Dio vuole speriamo sia anche definitiva questa remissione, quindi che si vada verso una fase endemica nel quale il virus più o meno ha toccato la popolazione, i vaccinati ovviamente hanno fatto il resto del lavoro rispetto alla parte di popolazione che non aveva avuto il virus e siamo riusciti a mettere in sicurezza tutto. Tanto è vero che l'occupazione delle terapie intensive scende al 4 e quella dell'area medica al 3. Vi ricordate che eravamo 5 e 6 la scorsa settimana. Quindi siamo in calo sia sull'area medica che sulle terapie intensive. Vi do, se gradite, lo diamo anche ai cittadini che sono collegati, l'aggiornamento sui vaccini, ve lo dico velocemente. Allora, fascia di età, quindi anni, 12-19, 66,9%, anni 20-29, 80,7%, 30-39, 75,9, anni 40-49, anni 77,4, anni 50-59, 83,8, anni 60-69, 88,9, qua siamo già al 90%. 70-79 anni, 92,6, over 80, 99,7. Allora, annuncio che abbiamo superato l'83% di media regionale sulla popolazione vaccinabile, comprese le prenotazioni. Siamo all'83,1. Continuiamo a avere, insomma, mediamente 4-5 mila nuove prenotazioni al giorno, e questo pian piano ci fa crescere ancora.
I vaccini, vi ricordo a tutti, perché sembra quasi un'assurdità, ma è bene ricordarlo, sono disponibili gratuitamente e l'accesso alla vaccinazione è su base volontaria. Non c'è nessun obbligo nel fare i vaccini. Lo dico perché vedo che, come al solito, continuano a girare anche delle fake news. Volevo dire una roba sul Green Pass. E gira una fake news adesso che sta girando dappertutto. Siccome hanno fatto una figuraccia con il video contraffatto, adesso se ne sono inventata un'altra. Zaia incarica gli agenti in borghese per controlli a tappeto nei locali su tutto il Veneto. Sono in arrivo forze dell'ordine extraregionali. Per multare tutti i locali pubblici fate attenzione specialmente in Veneto. Bene. Cioè, io non ho parole, ecco, questo è il messaggio di giornata. È una vergogna, prima di tutto, perché noi non ci occupiamo di queste cose. Non ne abbiamo la potestà giuridica, quindi di certo non possiamo noi chiedere che ci siano controlli. Non li chiediamo e comunque non abbiamo mai attivato anche informalmente nessuna richiesta. Quindi questa ancora una volta è una presa in giro dei cittadini, non da parte nostra, ma di chi fa questi messaggi. Siamo ovviamente a risultati importanti sulle vaccinazioni perché siamo quasi a 7 milioni di dosi, siamo a 6 milioni 945 mila dosi. Ieri ne abbiamo fatte 11.000 dosi, quindi vuol dire che fra 5 giorni, 4-5 giorni, siamo a sostanzialmente, vede, le 11.000 dosi, 1.900 erano booster, quindi terza dose, ma fra 5 giorni passiamo le 7.000 inoculazioni fatte. A me spiace che continuino ad essere presi in giro i cittadini con notizie come questa o come quella della non vaccinazione mia e dell'assessore Lanzarin, e adesso c'è questa nuova invenzione, c'è tanta gente che non ha niente da fare evidentemente. Sul Green Pass, ne ho parlato spesso anche con le imprese. Il Green Pass, che è una scelta del governo, non spetta a me fare ragionamenti, dico che vedo che è ancora in fase di conversione il decreto, da quel che mi risulta. Spero che il governo cerchi di venire incontro alle imprese e ai lavoratori. Molti imprenditori mi rappresentano la difficoltà, in assenza di manodopera, di dover magari rinunciare alla manodopera strategica o dei collaboratori strategici da un lato. Dall'altro, io penso che le modalità di controllo debbano essere, diciamo, più progettate, diciamo, devono essere progettate in maniera un po' più sartoriale rispetto alle esigenze e alle modalità di movimento dell'impresa. Sapete, adesso magari qualcuno si arrabbierà, no? Però è pur vero che davanti a una diagnostica che ormai è in autosomministrazione, cioè c'è il fai da te, penso che ad esempio riconoscere anche la validità di una diagnostica che l'impresa può gestire. Pensate, non so, ai tamponi salivari, tanto per fare un esempio, dove comunque l'operatore a quel punto avrebbe una funzione, diciamo, marginale rispetto a una diagnostica più invasiva, dove tu vai giù in rinofaringe, vai giù in maniera importante. Ecco, anche questo potrebbe essere un segnale dall'incontro alle aziende e ai lavoratori. E l'altro, che è quello che abbiamo sempre detto anche noi, davanti anche a questo andamento di curva del contagio, forse varrebbe ancora la pena di riesumare il tema delle 72 ore della durata del tampone, perché 72 ore comunque permette anche di decolassare questa pressione che c'è. Insomma, appello che faccio io al governo, che ascolti le istanze degli imprenditori, che poi raccolgono anche delle istanze territoriali anche rispetto al loro rapporto con i lavoratori. Non sono irrilevanti le istanze che mi sono state rappresentate in più occasioni, e penso che il governo, da un territorio che comunque è sempre stato ligio alle regole, che ha dimostrato di vaccinare oltre l'83%, dove le imprese si sono sempre messe a disposizione anche fisicamente, se considerate quei centri vaccinali, ne abbiamo alcuni addirittura donati dalle imprese. Ecco, davanti a tutto questo penso che questo territorio meriti ascolto. Non vi dico quante tasse paghiamo ogni anno, perché sono 180 miliardi di PIL, abbiamo un residuo fiscale di almeno 20 miliardi di euro, cioè lasciamo 20 miliardi di tasse venete tutti gli anni a Roma, in attesa dell'autonomia. Insomma, penso che questo
si possa permettere di dire ascoltate l'appello di questo territorio, che penso sia un appello che venga sposato a livello nazionale. Ah sì, poi ho questo, se mi porti la bicicletta per favore. Allora, qui c'è una bella cosa, vi chiedo se riuscite a dar spazio, adesso non so, come al solito, come si dice, poi mi dicono che queste robe non si possono fare, però penso che non infrangiamo nessuna legge. È stato a trovarmi il signor Galante Mario, un artigiano in pensione, con una grande manualità, ecco, facciamola vedere. Questa è una bicicletta, la vedete? Federico non ha foto, la vedete? Questa è una bicicletta tutta in legno, a mosaico, di acero e di tiglio, l'ha fatta il signor Galante, è tutta in legno, completamente in legno, funzionante, può prendere acqua, insomma, fatta bene. C'è un'opera di una maestria unica. Lui l'ha donata e è venuto a trovarmi, fra l'altro, con l'amministrazione comunale di Cadonega, dove lui ha sede. Ci sono anche i pezzi di ricambio, fra l'altro, del mosaico, ce li ho qui. Se si dovesse strisciare qualche pezzetto, ci sono anche i pezzi di ricambio. L'ha donata, è venuto col sindaco, con l'amministrazione comunale di Cadonega, che saluto, e il signor Galante, che ha ancora un mobilificio di mobili su misura, ha voluto farla diciamo, utilizzando il suo tempo libero e non libero, e mi dice: ma io ve la dono, ci terrei che fosse aiutata, se qualcuno vuol fare, che so, un'offerta. Mi dicono che non posso lanciare lotterie, robe strane, però insomma è a fin di bene. C'è un'associazione, Associazione Mattia Rigon ODV, diamo noi la garanzia che i soldi vanno a questa associazione, che fa raccolte, anche, fra l'altro raccoglie anche tramite il 5 per 1000, dà una mano alle famiglie che hanno bimbi con malattie rare, famiglie ovviamente indigenti, in difficoltà, che hanno bisogno di pagare viaggi per questi neonati in età pediatrica, che hanno bisogno di terapie particolari costose, e lui mi diceva: io l'unica cosa che posso fare è donare questa bicicletta che ha migliaia di ore di lavoro, è un mosaico totale, quindi io spero che il buon cuore di qualche cittadino, di qualche imprenditore facciano offerte. Insomma, abbiamo piazzato un nuovo a 30.000 euro, insomma la bicicletta è un bene durevole. L'associazione si chiama Mattia Rigon ODV, è un'associazione riconosciuta di Cadoneghe, e allora un'offerta liberale, si dice così per non essere denunciati, ecco, un'offerta liberale, la raccoglie la regione e fa il bonifico la regione. Chi volesse chiamare 041 279 28 63, 041 279 28 63. Vediamo di fare in modo che questa bici sia la bici più costosa del mondo, e doniamo a ste famiglie che hanno bisogno di terapie specialistiche, di mantenimento, l'acquisto di ausili, e molti bimbi non camminano, eccetera, di dare una mano a questi ragazzi. E ringrazio il signor Galante Mario per la donazione. Tiglio e acero sono i due legni utilizzati. Sì, sì. Ultima roba, e dopo passo la parola anche per un aggiornamento all'assessore Lanzarin, dopo il giro delle domande, e poi l'assessore vi dirà discoteche, cinema, teatri, impianti sportivi, linee guida, eccetera. Io vi dico solo che ho visto una parte della proposta delle discoteche, io la ritengo veramente, cioè, una roba impraticabile, pensare a un 30-35%, 35%, impraticabile, e soprattutto davanti a un settore che ha dato l'anima. Cioè, non so quanti locali riapriranno. Stiamo parlando di 22.000 addetti. Stiamo parlando peraltro di un comparto, vorrei ricordarlo, che permette a chi ha bisogno di un secondo lavoro, perché ha magari debiti da pagare, ha figli che stanno male o altro, che è uno dei pochi comparti che permette di avere un secondo lavoro, perché lavori di notte e di giorno vai a fare un altro lavoro. Se qualcuno lo trova strano, ve ne presento io camionate di persone che fanno due lavori. E fra l'altro capita anche nel mondo dei quotidiani, visto che ci siete voi, che capita che alcuni, magari degli spedizionieri, quelli che portano i vostri giornali alle edicole il mattino allo smistamento, poi di giorno facciano un'altra attività. Quindi ecco,
Questa è un'attività che va riconosciuta. Peraltro voglio ricordare che gli operatori del mondo della notte, delle discoteche del Veneto, si sono messi a disposizione per testare, per fare attività di screening con i ragazzi, percorsi di educazione alla prevenzione e altro. Quindi io trovo assurdo che non si approfitti di questa disponibilità. Spero che il Consiglio dei Ministri, che oggi, immagino oggi, si riunirà per discutere queste robe, provveda a modificare questo 35%, perché sembra quasi una presa in giro, cioè con 35% a pochissimi converrà aprire, perché è diseconomico, cioè con una capienza da 35 come fai a aprire? Soprattutto un comparto, voglio ricordare, che non è stato ristorato come doveva essere ristorato e sono chiusi da 2 anni, ormai da 20 mesi, perché di fatto non hanno mai lavorato. Passo la parola per le domande. No, un'altra roba volevo dire. E qua abbiamo fatto un bel lavoro. Siamo arrivati alla fine del percorso degli investimenti, articolo 20, Regione Veneto, 371 milioni di euro, ve lo annuncio, ieri abbiamo deliberato in giunta, martedì in giunta. Siamo pronti per la firma con il Ministero. Sono 371 milioni di euro di interventi importanti, poderosi, per ogni US. Guardate, a Belluno, piuttosto che Belluno, si fa un intervento, miglioramento della sanità dell'ospedale di Belluno, sono 39 milioni. Poi sull'US 2 a Conegliano, tra le tante robe, sono stanziati definitivamente 50 milioni per il nuovo ospedale. E poi ancora adeguamenti sismici per altri 15 milioni. A Rovigo ancora, sono grosse cifre, adesso io sto qua, non so, Venezia, se vi interessa ve ne dico una a caso. Venezia ha un sacco di investimenti, di adeguamenti, ad esempio rispetto ai padiglioni del vecchio ospedale, del Giovanni Paolo. Sì, ve la do. Cittadella, per dire, solo a Cittadella si investono 27 milioni e mezzo, più altri 7 milioni, più altri 2 milioni. C'è nuovo ospedale anche qui, nuovo padiglione, nuova piastra. Quindi, tanto per darvi una dimensione, sono 72 milioni, allora sono 39 milioni nell'ULS 1, 72, ma li dico dopo avete la tabella, 72 milioni, dico cifre tonde, nell'ULS 2, quindi sostanzialmente Conegliano. ULS 3 ne fa 42 milioni a Dolo e altri 61 a Venezia e avanti così, insomma. Rovigo ne ha 39, 37 vanno a Cittadella, Bassano 5 milioni e 4, 25 milioni a Vicenza e così via. Insomma, è una bella delibera, sono 371 milioni di edilizia ospedaliera, molti adeguamenti sismici messi a norma. Voi sapete che noi in tutti questi anni abbiamo provveduto continuamente con gli adeguamenti sismici e con le messe a norma, che costano un patrimonio, poi le vedrete in tabella, e dall'altro anche nuovi ampliamenti, nuove strutture. Siamo pronti, quindi andremo, adesso è passato in CRIT, è passato in NUV, abbiamo deliberato, adesso basta fare la firma e via. Sì. Bene, domande? Filippo Tosatto. Buongiorno Presidente. Buongiorno. Allora, lei adesso ha appena sollecitato il Governo ad una revisione dei provvedimenti riguardanti la discoteca. Allora, alla luce degli ultimi avvenimenti che hanno visto, ad esempio, i governatori della Lega del Nord, e lei incluso, opporsi a un'ipotesi di aumento della tassazione sulla casa attraverso la revisione degli indici catastali. Atteggiamento che poi è culminato anche in una presa di posizione del segretario della Lega Salvini, piuttosto critica. C'è stata una reazione del Premier Draghi. Ieri Salvini ha detto che la Lega resta al governo, però non accetterà provvedimenti a scatola chiusa. Sto riepilogando i fatti, insomma, in breve. Lei si riconosce in questo governo? In che senso? Non è difficile. Tutta sta permessa per questa domanda. Sì. No, io penso assolutamente che questo governo, come l'ho definito fin dall'inizio, è un governo di unità nazionale. Sia un governo di unità nazionale. E rappresentava l'unico governo possibile in questo momento storico.
momento dell'atterraggio di 223 miliardi di euro da parte dell'Europa, che porta con sé delle riforme, un momento di uscita, speriamo uscita, dalla tragedia e dall'incubo mondiale del Covid, ripeto, spero che sia in fase di uscita, nel quale per il momento storico era impensabile andare a votare, perché non ci sarebbero stati i presupposti, o quantomeno, diciamo, il tutto sarebbe stato viziato da tutta una serie di effetti ambientali negativi che non avrebbero portato bene a questo Paese. Che ci sia dibattito ci sta, è sale della democrazia. Dopodiché, se è un errore anche quello che dei governatori dicano, beh, cercate di fare tutto quello che potete, ma evitate di tassare la casa, ma penso che il Presidente Draghi sia stato eloquente in alcune dichiarazioni che ho visto, che sulla casa mi sembra di capire, cioè, si è dato per scontato che non ci saranno azioni. Lo dicono anche in tanti. Adesso, ovvio, io non sono a Roma, quindi mi fermo qui e chi è a Roma dovrà votare a livello parlamentare, a livello nazionale, e poi verificherà, appunto. Non è un'amministrazione che segue. Però mi consenta, però la mia domanda non era questa, cioè non le ho chiesto se ritiene questo un governo nato da condizione, cioè un governo obbligato. Allora non ho capito, dimmi. Mi sono spiegato male. Finora lei, come amministratore, si riconosce nell'azione di questo governo? Beh, assolutamente sì, nel senso che noi, voglio ricordare, parlo da Presidente della Regione, ricordo che noi abbiamo dato l'ok a tutti i provvedimenti che hanno presentato. Quando la Conferenza delle Regioni è stata interpellata, la Conferenza delle Regioni, con i distinguo del caso, ad esempio sul Green Pass avevamo proposto le 72 ore, avevamo proposto un prezzo politico per i cittadini, e, insomma una serie di attenuazioni nell'applicazione, ma noi non abbiamo mai rispedito il mittente dei provvedimenti. Questo è il ruolo che ha avuto la Conferenza dei Presidenti e che io devo confermare. Dopodiché, sentite, cioè non è che uno può dire che il pacchetto è uno solo, come si dice, deve dire sì o no. A me non sembra trascendentale se uno dice invece di 48 ore mettene 72 per il tampone, cioè non è che è un reato, Però noi non abbiamo mai fatto come Regione attività di ostruzionismo. Cerchiamo di fare, diciamo, delle proposte che siano costruttive. Ad esempio quella delle discoteche, a mio avviso, davanti a cinema che aprono l'80%, teatri l'80%, impianti sportivi, devo vedere l'assessore, cioè quella discoteca 35, non deve chiedere che differenza c'è. Sono sempre sale con un sacco di persone presenti. No, ma semmai c'è forse una parte del vostro elettorato che vi critica per ragioni opposte, che magari vi ritiene troppo accondiscendenti. No, guarda, io penso che io faccio l'amministratore. E l'amministratore purtroppo c'è i giorni di sole e i giorni di pioggia. Se penso che il 22 febbraio e il 23 febbraio 2020 decisi di chiudere, di fare la zona rossa a Go, di chiudere cinema, teatri, scuole, chiese e il Carnevale di Venezia. Era domenica e io chiudevo con un provvedimento. Ho avuto solo critiche. Il vostro giornale addirittura ha scritto Zaia precipita nei consensi. Però ho fatto quello che ritenevo giusto fare. Quindi non è che tu puoi guardare, cioè devi cercare di fare anche delle scelte, no? È come un genitore, no? A volte dice no a delle cose, ma non è che odia il figlio. Magari è chiamato a decidere a tutela del figlio, no? E per fortuna che ho preso quelle decisioni. Allora il popolo non era sicuramente come quando ho deciso queste robe. E chiedo un'ultima cosa. Prego. Ieri il segretario del Partito Democratico Letta ha detto: io invidio molto a Luca Zaia il radicamento, il consenso, la capacità di interpretare la sua comunità, il suo territorio. E in Veneto è una figura molto forte, e poi ha detto al suo partito: prepariamoci al dopo, come dire, finché c'è lui la partita non è persa, quando avrà esaurito il suo mandato potremo giocarcela.
Auguri. Lei come immagina il dopo Zaia in Veneto? Cioè, Filippo Mattegazzapanna una rincorsa. È una domandina facile, facile. Cioè, guardate, che questo mandato scade nel 2025. Quindi, come si dice? Cioè, sconsiglio di perdere tempo a prendere misure prima, perché potrebbe essere vano. Giusto? Grazie. Si era prenotata Cristina Giacomuzzo. È un cognome che va a ruba. Prego. Buongiorno. Scusa. Per quanto riguarda Green Pass, i farmacisti stanno registrando un boom di richieste. Federfarma Veneto ha chiesto alla Regione di poter semplificare l'iter cartaceo burocratico, perché adesso ci sono già tante richieste, tante prenotazioni, dopo il 15 ci si aspetta molto di più. Com'è la situazione? Cosa può fare la Regione? I punti tampone sono ancora disponibili? I nostri regionali ce n'è almeno uno per provincia dove si possono fare a pagamento, uno per ULSA, scusate. Per quanto riguarda le farmacie lascio la parola all'assessore per quel che possiamo dire. Ma sulle farmacie sì, ho visto la richiesta, chiaramente è tutta una questione anche molto operativa informatica, l'abbiamo passata ad Azienda Zero, che è quella che segue tutta la parte dei software e quindi legata alle varie procedure, chiedendo sicuramente di provare a semplificare per quanto possibile. Sappiamo che le farmacie sono effettivamente tartassate da richieste di emettere il Green Pass, perché poi alla fine i medici ne emettono poco, quindi rimangono le farmacie che soprattutto hanno questo ruolo, no? Quindi stiamo cercando di lavorare con loro per far sì di semplificare il più possibile, insomma. Ma i centri tamponi della regione provinciali, intendo dire, quelli restano aperti? No, quelli restano aperti. A maggior ragione. Come diceva il Presidente, noi abbiamo previsto con il POS, quindi che si possa pagare i 15 o i 7 euro, come previsto, quindi per tutti, quindi i nostri sono uguali a quelli delle farmacie come costi, uno in ogni USL. Presidente, poi altra domanda, cambio argomento. Prego. Citrobacter all'ospedale di Verona, cosa ne pensa della decisione della Procura di Verona, che ha iscritto nel registro degli indagati 7 nomi di spicco della sanità veneta, questo dopo la coraggiosa denuncia di tante mamme coraggio che hanno sollevato la questione, e poi pian piano si è arrivato molto lentamente a fermare, a capire qual era il problema, l'origine del problema. Sì, intanto voglio ricordare che anche documentazione è arrivata dalla regione, noi allora facciamo anche un'ispezione, se non ricordo male, quindi c'è materiale. Allora, guardo con rispetto l'azione della Procura. Abbiamo fiducia nella magistratura. Ovviamente i processi non si possono fare sui giornali, in strada o qui dentro, ma li dobbiamo far celebrare eventualmente nei tribunali, se mai saranno celebrati per tutti questi indagati o avvisati, scusate, e se casomai qualcuno di questi avvisati si ritrovasse ad essere oggetto di un processo. Quindi mi fermo qui. Allora abbiamo, come si può dire, è stata auspicata fin dall'inizio chiarezza, e penso che l'unico elemento di chiarezza sia questo, cioè non è, perché ormai la situazione è mummificata, no? È consolidata, è cristallizzata, ci sono relazioni di parte, tecnici, noi abbiamo nominato una commissione indipendente, anche ricordo che oltre all'ispezione noi abbiamo nominato una commissione indipendente portando anche grandi professionisti da fuori, abbiamo mandato tutto quello che è stato oggetto di relazione alla Procura, l'azienda ospedaliera ha mandato le sue controdeduzioni, le sue relazioni, insomma tutto quello che è. Quindi il materiale il magistrato ne ha in mano. Se ha deciso di avviare e attivare, avvisare alcune persone, lo farà nell'interesse di sbrogliare sta matassa e capire quali sono le responsabilità, quali saranno le responsabilità e di chi saranno.
In questa fase dell'indagine la Regione... Ma noi cioè, la guardiamo e la seguiamo, è ovvio che noi ci siamo su questa partita, come siamo in tutte le partite che riguardano i cittadini del Veneto e la Regione. Cioè non è che se diciamo, beh, adesso si arrangiano loro. Vedremo, seguiamo il processo, se ci sarà un processo, seguiamo anche, vedremo gli atti, vedremo tutto, e qualora ci fosse identificato un responsabile o dei responsabili o si trovasse motivo chiaro di tutto questo, la Regione si costituisce, è ovvio. Adesso io non so quali siano i termini della Costituzione, ma noi lo facciamo d'ufficio sempre, non perché ce l'abbiamo con qualcuno o con qualcun altro, no. Ci sono novità poi sul tema autonomia, l'incontro è stato fatto mercoledì tecnico. Poi gli incontri si fanno abbastanza frequentemente, si sono stati fatti abbastanza frequentemente e si faranno frequentemente. I tecnici si confrontano, parlano di norme finanziarie, parlano di attività, insomma, avevamo la macchina al minimo, adesso si sta portando su dei giri, quindi i confronti ci sono, ma sono solo a livello tecnico. Quindi non ho ancora visto carte. A livello politico o carte sulla mia scrivania non ce ne sono. Grazie. Ho sentito anche l'altro giorno il ministro Gelmini, però oggi noi non abbiamo una bozza, non esiste niente, cioè so che i tecnici si confrontano ed è bene così, anche ieri si sono confrontati e via. Si è prenotata Alda Vanzan. Buongiorno Presidente. Buongiorno. Volevo sapere, abbiamo delle segnalazioni da parte di alcune US, le prenotazioni per le terze dosi procedono a rilento. Volevo sapere se come Regione avete in mente un'azione regionale unica per tutto il territorio o se lasciate alle US le singole iniziative per spiegare agli over 80 che possono prenotare la terza dose. Ma noi ci siamo mossi intanto con gli indirizzi per quanto riguarda i fragili. I fragili sono stati contattati con gli SMS, con tutte le attività. Resta il fatto oggi autorizzato degli over 80. Sugli over 80 abbiamo fatto e facciamo gli annunci ricordando, e ti ringrazio per la domanda, ricordiamo a tutti coloro che hanno più di 80 anni che possono, se hanno fatto l'ultima dose, la seconda dose, da più di 6 mesi, possono assolutamente prenotarsi e farsi fare la terza dose di vaccino. Dopodiché al momento non abbiamo campagne ad hoc progettate. Ne parleremo sicuramente nella prossima riunione vedendo i dati. Certo è che in generale a livello nazionale la terza dose, la booster come si dice, la terza dose non ha l'afflato, non ha la forza di quello che è stata la prima dose di vaccini, questo l'abbiamo capito. Però voglio ricordare che nel contempo noi siamo dentro nelle case di riposo e stiamo cercando di mettere in sicurezza tutti gli anziani, i fragili, tutti coloro che comunque hanno necessità di avere una carica anticorpale degna di questo nome. Sì, prego. No, settimana prossima abbiamo già previsto l'incontro con i medici di famiglia, chiaramente per parlare con loro di antinfluenzale di terza dose, perché sappiamo che poi tanti soggetti sono soggetti anziani, sono a casa, eccetera, quindi anche con loro credo che poi saranno sicuramente molto utili per andare a contattare anche quelle persone che hanno più difficoltà, e quindi anche con loro faremo un'iniziativa di questo tipo come l'hanno fatta precedentemente. Sì. Però mi metto nei panni dei cittadini, no? Dico, ma la terza dose la devo fare o no? Allora, io penso che sia, e del resto il CTS si è espresso in questa maniera, che sia fondamentale che venga valutata seriamente per gli over, perché comunque sappiamo delle cose importanti. Primo, che la risposta anticorpale alla vaccinazione è molto più bassa rispetto a un giovane. 2, la durata degli anticorpi. Queste sono due quasi certezze che si hanno. Dico, le definisco quasi certezze, leggo le relazioni che vengono scritte. Quindi costi-benefici, oggi noi sappiamo che all'interno delle case di riposo quanti sono? 27 contagiati? 30 contagiati? 28 persone positive su 30.000. Cioè, capite che è come parlare di chi ha l'unghia incarnita, cioè nel senso c'è un'incidenza che è veramente bassa. Questo lo dobbiamo dire alle vaccinazioni. Se quegli anziani non fossero vaccinati, quindi costi-benefici, la terza dose sugli anziani
è auspicata, lo dicono le autorità sanitarie, noi non siamo degli esperti e siamo qui a derogare il servizio. Ovvio che nel caso di riposo è una condizione che noi vogliamo realizzare velocemente. E se uno volesse sapere invece se gli conviene farla e volesse capire la propria carica anticorpale, potrebbe andare a fare quindi il sierologico? Sì, allora, questa è una riflessione non irrilevante, nel senso che da un lato, se tutti noi potessimo avere il titolo anticorpale, magari potremmo decidere. Dall'altro c'è anche chi dice, attenzione, che il titolo anticorpale è una delle evidenze. Dopo c'è l'immunità cellulare, quindi è un po' complicato proprio ridurla al fatto che c'ho 8 anticorpi e non c'ho nessun problema. Io dico con onestà intellettuale che pensare di fare il dosaggio anticorpale a tutti i cittadini italiani diventa improponibile, cioè nel senso che non so che modo di lavoro possa essere, perché non è solo quello del prelievo del sangue, è anche quello poi della processazione del campione per la titolazione. Per cui immagino che forse la strada più breve sia rappresentata dal fatto di accedere alla terza dose. Dopodiché, se il CTS, noi l'abbiamo già fatto questo appello, valuta anche il tema del titolo anticorpale, ok, però ce lo devono dire gli scienziati, non noi. Prego. Ci sono altre domande per il Presidente? Allora, Mi pare di no, quindi io vi ringrazio e lascio la parola all'assessore Lanzarini, vi do un aggiornamento dei lavori. Prima di andare via, vi ricordo la bicicletta, perché ci tengo a dare una mano a questi bambini neonati, malattie rare, disabilità in famiglie indigenti con difficoltà a poter avere i soldi necessari per curare questi bimbi. La bicicletta donata dal signor Galante di Cadoneghe, e quello che verrà raccolto verrà destinato a un'associazione che si occupa di questi bimbi. Quindi se qualcuno volesse fare un'offerta, è un mosaico di acero e tiglio, quindi è tutta in legno. Se dopo volete fare una foto ve la lasciamo qui. Grazie, buongiorno. Grazie Presidente, prego Assessore Lanzarin per il suo intervento. Sì, allora faccio un po' un punto situazione, linee guida e nuovi provvedimenti, no? Perché noi abbiamo fatto un incontro anche ieri sera con sempre il gruppo ristretto delle 5 regioni che voi sapete viene coordinato dal Veneto. C'è la conferenza delle regioni adesso, l'1:30, in cui verranno anche discusse questi nuovi aggiornamenti delle linee guida, che però poi non avranno una sua approvazione, lo dico già, in conferenza delle regioni di oggi, ma siccome siamo stati avvisati che oggi probabilmente esce questo nuovo decreto che prevede quindi tutto il discorso legato allo spettacolo, quindi cinema, teatri, il famoso 80% di capienza, poi lo sport, il 75% di capienza per quanto riguarda gli eventi sportivi, e le discoteche che almeno come diceva il Presidente, dalla notizia che abbiamo noi, è il 35% di capienza per quanto riguarda la riapertura delle discoteche. Quindi ieri sera abbiamo concordato anche con la conferenza delle regioni che oggi ci sarà appunto una discussione in conferenza delle regioni, la presentazione delle ultimi aggiornamenti che abbiamo fatto, e poi terremo aperto il provvedimento proprio per intervenire anche con queste ultime novità dopo il Consiglio dei Ministri, quindi il nuovo decreto. Cosa si è fatto in molta velocità? Si sono aggiornate tutte le linee guida che voi già conoscete, introducendo dove c'è vincolo Green Pass, quindi dove oggi deve essere richiesto il Green Pass per accedere a quei servizi, quindi non si è fatto nulla di diverso. L'altro invece settore su cui si è iniziato a lavorare, che poi sarà mandato al governo, è quello degli impianti di risalita in previsione della stagione turistica. E quindi si è fatto un lavoro proprio per poter permettere di iniziare il prima possibile anche la programmazione dell'attività turistica, della stagione turistica invernale. Allora, sul fronte per quanto riguarda gli impianti di risalita, io vi anticipo insomma alcune questioni che saranno oggetto, appunto, ripeto, di
discussione e di approvazione futura all'interno della conferenza delle regioni e poi di trasmissione al governo, quindi un lavoro in itinere, quindi non definitivo, lo specifichiamo. Il gruppo di lavoro tecnico e poi il gruppo politico ha sentito anche le associazioni di riferimento che hanno fatto delle proposte, e le proposte principalmente sono di 3 tipi. Sono quelle, chiaro, dell'utilizzo del Green Pass per poter accedere appunto all'impiantistica sportiva invernale, l'aumentare la capienza delle cabinovie all'80%, sapete che era al 50%, quindi portarla all'80% come quella dei trasporti pubblici, l'utilizzo della mascherina chiaramente è scontato, e poi c'è una differenziazione tra le zone gialle e bianca e gialla, in cui non si prevede più un limite di giornaliero di ski pass, sapete che prevedeva questo le linee guida precedenti, mentre viene mantenuto qualora ci fossero quadri epidemiologici molto più importanti, e quindi se le regioni, insomma se i territori dovessero essere in aree rosse o arancioni. Quindi togliendo quel limite giornaliero di ski pass possibili per quanto riguarda le aree bianche e gialle. Queste sono le 3 misure principali su cui insomma il gruppo ha lavorato e che presenterà in conferenza per poi insomma avere l'iter insomma procedurale previsto. Questo per permettere il riavvio effettivo anche della stagione turistica invernale. Ci sarà questo confronto, questa appunto discussione prima della condivisione da parte di tutte le regioni, però non prevedo che oggi ci sia un'approvazione di queste linee guida, perché con il presidente Fedriga si è optato per aspettare appunto anche i contenuti del nuovo decreto e quindi fare un'approvazione unica. Ci sono domande per l'assessore Lanzarin? Solo la richiesta di avere la delibera di cui parlava prima il Presidente. Sì, sulla delibera specifico, allora noi abbiamo provato una delibera martedì, che la delibera è quella che autorizza, allora, la delibera degli interventi è la delibera di gennaio, forse quindi l'avete già vista, nel senso che avevamo già fatto una delibera a gennaio con la tabella degli interventi che poi vediamo che cita il Presidente. La delibera che noi abbiamo portato martedì è quella che dice se sono concluse le operazioni, quindi tutti questi interventi noi li abbiamo mandati al Ministero, il NUV, il nucleo del Ministero ha approvato questi interventi, la conferenza Stato-Regioni ha approvato i protocolli e quant'altro, manca solo la sottoscrizione dell'accordo con il Ministero, e quindi con questa delibera si delega il Presidente o suo delegato poi a procedere alla firma. Gli interventi sono quelli, vediamo quindi quella tabella, che erano stati individuati a gennaio 2020. Ultima cosa che vi dico, c'è stata 2021, scusami, aspetta, 2000, sì, sì. Allora, l'ultima cosa che vi dico, c'è stata un'altra delibera martedì, in cui voi sapete che noi a breve partiamo con la mostra, quella famosa per quanto riguarda i disegni appunto dei bambini che sono stati inviati durante tutti i mesi dell'emergenza, mostra itinerante. Accanto alla mostra abbiamo pensato anche di fare un percorso di seminari, convegni e confronti, quindi con l'avvio della mostra. E il primo convegno, che sarà quello appunto che darà l'apertura della mostra e poi di tutti i passaggi successivi, sarà il 25 di ottobre a Venezia, ma sarà un convegno anche dalla portata abbastanza importante, perché abbiamo pensato di fare questo convegno anche invitando, quindi sarà in presenza e sarà aspettate che ve lo dico, alla Scuola Grande San Giovanni, e vedrà anche personaggi come Rezza, Brusaferro, Palù, quindi partecipare a questo convegno. Quindi ci sarà un confronto rispetto appunto alla pandemia vista con gli occhi dei bambini, ma anche una ricostruzione, se vogliamo, un po' insomma su quelli che sono stati questi 18 mesi di emergenza, e vedrà poi coinvolta anche in tavole rotonde specifiche le regioni
che hanno fatto parte un po' anche del gruppo di lavoro Linee Guida, quindi con una rappresentanza anche della Conferenza delle Regioni, quindi col direttore della Conferenza delle Regioni, la dottoressa Grillo, la dottoressa Petra Polacus della Regione Emilia-Romagna, che sapete che la Regione Emilia-Romagna oggi è coordinatore della Commissione Salute, e poi le altre regioni, Lombardia, insomma, quindi anche con, diciamo, un'importanza rispetto alle persone che interverranno, credo di tutto rilievo, proprio per introdurre sicuramente poi quello che sarà la mostra itinerante con dei seminari specifici, anche che toccheranno tematiche legate al sociale, al sociosanitario, insomma anche divise, le stiamo studiando per ogni singola tappa, ma questo sarà l'evento di apertura con, ripeto, anche occasioni, insomma, di un confronto con varie non solo realtà regionali ma anche nazionali, insomma, che hanno operato e che hanno sicuramente avuto un rilievo molto importante durante tutte le fasi dell'emergenza. Ci sono altre domande per l'assessore Lanzarin? Se non ci sono, grazie a tutti e buona giornata.